Ode a me medesimo, sarà un problema di saliva se ho la sillaba tardiva, sarà per via del mal di gola se non mi esce la parola, è un problema di linguaggio, non è nulla, su, coraggio, ma neanche seppigliolaire la parola vuol sortire. Sarà che sono emozionato, sì ma da quando sono nato è solo un po' di dislessia, con il tempo ti andrà via, quando resto l'impalato mi dicono calma prendi fiato, il polmone l'aria spinge ma si ferma alla faringe, nelle giornate grigie uggiose riesco a dire poche cose, se poi piove a catinella mi si ottura la favella, è davvero un gran mistero, non traduco il mio pensiero, non mi esce proprio niente, che ci vuoi fare? Sono balbuziente, mi hanno detto di cantare per riuscire un po' a parlare, ed io allora ci ho provato, sentissi come so stonato, è un casino per davvero, qui bisogna accendere un cero, perché se canto di sicuro stecco, e se parlo invece in checco, ma la natur mi ha compensato, il poetare ho quasi innato, le parole cucio e taglio, ed in rima non tartaglio. Pigliatelo nel culo!